la storia si pronto al furenti abbraccio della storia che esili fumo ad interpretarla viverla men che mai impreparati ad affrontarla per poi averne memoria ci avvolse stretti nel turbinio dei fatti tanto che c'è che ci ritrovammo tosto e nelle maglie di quel gioco centi il tacere ogni dolore ci fu imposto i posteri buon loro scriveranno malfamati libri di ripensamento senza avere testimonianza alcuna di ciò che nella realtà noi vivemmo si sa la storia allora mai si palesa ma solo a posteriori e le manifesta e chi a riesumarla poi sapresta ma al si coscienza della sua falsa impresa la storia non la fanno gli eruditi nei loro libri farciti di storielle ma quella gente che i tormenti li ha vissuti a proprie spese sulla propria pelle